La leggenda della merda La leggenda della merda, come ha l'acconto su un bier che l'è o il paese in questo me, ha l'esce. Ia i ultimi tridè del misdesener e i primi tridè del febriè. Una volta i merdi era bianc, e mia niger come adesso. Tanti anni fa, il misdesener era stato particolarmente colto, e i merdi, che i primi tridè del mio, gli eravamo tirato fu il loro merloce. E' una merda che dice al misdesener me ne fregui anche di te, ho genero. Me usamo tirati grossi i miei merloce. Allora il misdesener incavolato ha rispondito. Ah sì, tridè del mio, e tre mi impresterò, e se pagare la cara, te la farò. E l'ha cominciata a fa' frecce. Ma il frecce, ma il frecce, il frecce, che più frecce d'esce, l'era mai sta faccia. E i merdi, coi loro merloce, per mia gelà, andò a scudassi in di comignoli sui tecci della Cadella Sede. E il fiume da bianc, agli ha fadienta niger. Ed ecco spiegato il motivo perché i merli, ora i niger, e più i bianc. Grazie a tutti.